buonasera a tutti. Siete pochetti, ha bisogno di sostegno. Buonasera. Buonasera. Oh, questo è quello che voglio. Al popolo che è ancora fuori, prego, venite, accomodatevi. Buonasera. Buonasera. Spero che la vostra settimana sia andata bene. Adesso siamo qui in questo momento tutti assieme, un momento per i giovani in cui possiamo lodare al Signore. Vedete dietro di me il gruppo di lode che è pronto a guidarci nel canto, nel ringraziamento, e però vogliamo anche concentrarci sulla parola del Signore questa sera. Quindi voglio invitare tutti ad entrare subito in un'atmosfera di ringraziamento. Chiedetevi per quale cose devo dire grazie per la settimana che è venuta. Sono successe belle cose? Ho preso un bel voto a scuola? Mi hanno regalato qualcosa di bello? Ho avuto dei ricordi felici nuovi? Ci sono tante cose per cui dobbiamo ringraziare il Signore, e dobbiamo ringraziare il Signore anche per il fatto che siamo qui questa sera. Siamo qui, siamo riuniti, possiamo lodarlo, possiamo ringraziarlo, e quindi io invito tutti a mettersi in piedi, belli in piedi, forza, che oggi preghiamo così, preghiamo in piedi, così poi potete essere guidati dalla lode. E vi invito adesso a chiudere i vostri occhi ed entrare in un'atmosfera di ringraziamento e di preghiera. Signore, noi vogliamo ringraziarti per questa serata, vogliamo ringraziarti perché tu sei qui e noi sentiamo che tu sei qui, Signore. Ora, Signore, noi ti loderemo, ti renderemo grazie, Padre, e noi ti preghiamo che tu possa accettare questa nostra lode, che possa arrivarti una lode da cuori puri, Signore, resi puri da te. Ti prego, Signore, che noi possiamo lodarti al meglio delle nostre forze e possiamo esaltarti come meriti. Nel nome di Gesù, amen. Sono qui perché sento dentro me il desiderio di adorare
proclamare che il Signore è benedetto e che Lui è perfetto e che è potente e che in Lui possiamo ogni cosa. Cantiamo? Lode al nome tuo, quando la tua benignità scorre abbondante su di me. Lode al nome tuo, lode al nome tuo, nella terra più arida, dove tutto sembra immobile. Lode al nome tuo. Tornerò a lodarti sempre per ogni dono tuo, e quando scenderà la notte sarò ancora lì. Benedetto il nome del Signore, lode il nome tuo. Benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù. Lode al nome tuo, quando il sole splende su di me, tutto sembra incantevole. Lode al nome tuo, lode al nome tuo, quando vengo davanti a te, con il cuore triste e fragile. Lode al nome tuo. Tornerò a lodarti sempre per ogni dono tuo, e quando scenderà la notte sarò ancora lì. Benedetto il nome del Signore, lode il nome tuo. Benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù. Nome del Signore, lode il nome tuo. Benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù. Tu doni e porti via, tu doni e porti via, per sempre sceglierò di benedire te. Tu doni e porti via, tu doni e porti via, per sempre sceglierò di benedire te. Tu doni e porti via, tu doni e porti via, per sempre sceglierò di benedire te. Tu doni e porti via, tu doni e porti via, per sempre sceglierò di benedire te. Benedetto il nome del Signore, lode il nome tuo. Benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Gesù. Benedetto il nome del Signore, lode il nome tuo. Benedetto il nome del Signore, il glorioso nome di Allora, questa sera, piccolo spoiler, parleremo di rivalità tra fratelli in senso lato, in senso molto generico.
E una cosa che sempre dicono in chiesa i pastori, la Bibbia e tutto, è il fatto che quando una corda ha 3 capi non si spezza. Quanto più siamo vicini a Dio, più siamo vicini alle altre persone. Quanto più siamo vicini al Signore, più riusciamo a empatizzare con gli altri. E questo sono delle cose molto importanti e fondamentali per il rapporto con le persone che ci stanno attorno. Il fatto di capire l'altra persona, il fatto di poterla aiutare, è una cosa che Dio ci dice di fare. Non possiamo ignorare quando qualcuno soffre, quando qualcuno sta male. Dobbiamo essere uno, essere chiesa. E una cosa che magari vi farà entrare più nel concetto è il fatto che cercare di vedere le altre persone che ci circondano come figli di Dio. Ognuno di noi è figlio di Dio e molte volte ci trattiamo tra di noi come se fossimo chissà che cosa, ma quando entri nell'ottica che la persona che hai davanti è figlio di Dio, è figlio del Re Supremo, è figlio del Signore, è importante. Tu stai andando a toccare e avere una relazione con qualcuno che è preziosissimo, prezioso come l'oro, che è importantissimo, e non possiamo trattarci a vicenda, non so, scartandoci, buttando via l'altra persona, buttando via l'opinione che l'altra persona ha, buttando via le sue emozioni, i suoi sentimenti. Non possiamo farlo, non è giusto farlo. Dobbiamo pensare che, come ho detto, la persona che abbiamo davanti è un figlio di Dio e dobbiamo trattarlo come tale. E per capire come trattare le persone in questo modo dobbiamo essere vicini a Dio. Cantiamo questa canzone cercando il Signore, cercando di raggiungerlo, cercando che Lui possa essere sempre più vicino a noi, che noi possiamo essere sempre più vicino a Lui, in modo da capire e imparare di più. Amore
dato per noi in questa settimana, Padre. Ti ringrazio per la vita di ogni persona che è qui presente, Signore. Ti chiedo di benedire le loro vite, di benedire loro con la tua presenza, con il tuo amore, con tutto quello che hai da offrirci, Signore. Ti chiedo che tu possa aiutarci a vedere l'altra persona come tuo figlio, che possiamo iniziare ad avere un po' più rispetto di quello che appartiene a te, Padre. Possiamo avere più il concetto di Tempio dello Spirito Santo, Signore. Ognuno di noi è il Tempio, il nostro corpo è il Tempio dello Spirito Santo, Signore, e che possiamo comportarci di conseguenza, Signore. Ti chiedo che tu possa darci discernimento per poter capire come agire, Signore, che possiamo cercare di essere sempre più vicini a te, Padre, in modo da poter ricevere il tuo amore, Signore, ricevere la tua pace, la tua serenità, la serenità che solo tu puoi darci, Signore. Ti ringrazio per tutto quello che fai per noi, Signore. Nel nome di Gesù, amen. Dello Spirito Santo, la mia vita è il Tempio dello Spirito Santo, la mia vita è il Tempio dello Spirito Santo, la mia vita è il Tempio dello Spirito Santo, il santuario di Dio, il santuario di Dio, il santuario di Dio, il santuario di Dio. La Chiesa è il Tempio dello Spirito Santo, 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 il santuario di Dio, il santuario di Dio, il santuario di Dio, il santuario di Dio. La mia casa è il Tempio dello Spirito Santo, la mia casa è il Tempio dello Spirito Santo, la mia casa è il Tempio dello Spirito Santo, la mia casa è il Tempio dello Spirito Santo, il santuario di Dio, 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 il santuario di Signore, ti ringrazio per questa sera, ti ringrazio per l'opportunità e la libertà che ci dai di essere qui oggi, Padre. Ti chiedo che la tua parola, che tu possa usare il tuo servo che questa sera porterà la tua parola per poter parlare ai nostri cuori, che la tua parola possa colpire i punti giusti che deve colpire, Padre. E ti chiedo che tu possa insegnarci nuove cose, che possiamo essere benedetti con la tua presenza quest'oggi, Signore, e ti ringrazio, Signore, perché tu sei in mezzo a noi, sei qui con noi questa sera, e ti chiedo di farci sentire la tua presenza, di farci sentire il tuo spirito, e che possa essere un momento di comunione bellissimo mentre impariamo la tua parola, Padre. Nel nome di Gesù, amen. Potete sedervi.
Si sente? Sì, ho messo bene. Ok, mi sentite bene tutti? Bene, buonasera ragazzi. Io vi chiedo subito un piccolo esercizio fisico, perché chiedo intanto alle persone che sono un po' dietro di venire nei posti più avanti e poi di fare la seguente cosa, seguitemi perché stasera è importante. Cercatevi di sedervi accanto al vostro fratello, alla vostra sorella di sangue. Quindi Vittoria Federico, Larissa Alessandro, cercate di mettervi in questo modo, ci sono bellissimi posti liberi là. Il più possibile mettetevi accanto a vostro fratello, vostra sorella, ci sono posti là, usateli, tranquilli, non si morde qua. Bene, io non vi vedo bene, ditemi quando ci siete. Chi ci segue da casa, se avete un fratello o una sorella, prendetelo e mettetelo davanti al video con voi. Quando siete tutti più o meno pronti, vedo qualcuno ancora in piedi, fratelli, sorelle, buono. Ok, l'argomento di oggi è la rivalità tra fratelli, che nessuno di noi ha mai provato, non esiste, tra fratelli non si litiga, non si combatte né nulla, quindi è un argomento molto lontano da noi, sono sicuro, e direi di iniziare questo studio con una preghiera. Quindi di nuovo vi invito tutti ad entrare in un'atmosfera di preghiera, che il Signore ci possa parlare questa sera. Signore, io ti voglio ringraziare che siamo qui questa sera, parleremo di un argomento difficile, Padre, di come convivere con la rivalità, con la gelosia, l'invidia, con i nostri fratelli di sangue, i nostri fratelli in Cristo, Padre. Ti prego che tu possa comunicare con noi questa sera, tu ci possa parlare, ci possa insegnare e che, Signore, la parola che tu stai seminando questa sera cada nei nostri cuori e dia molto frutto, Signore. Te lo chiediamo nel nome di Gesù. Amen. Molto bene. Adesso io chiedo a chi si è messo accanto a suo fratello o a sua sorella di guardarlo, guardatevi e pensate a tutte le volte che avete litigato, le volte che vi siete detti insolenze, che vi siete picchiati, che avete giurato di fronte ai vostri genitori: no mamma, il vaso l'ha rotto lui, io non l'avrei mai fatto. Tutte queste situazioni qua in cui abbiamo avuto problemi più o meno divertenti con i nostri fratelli, ma alle volte ci sono dei conflitti davvero, davvero seri. E se volete pensare una cosa interessante sull'argomento nella Bibbia, i primi fratelli che vengono menzionati nella Bibbia sono Caino e Abele, che si sono amati, rispettati, coccolati. È andato tutto bene tra di loro, così bene che Caino ha ammazzato Abele. Quindi io non penso che nessuno di voi abbia mai ucciso suo fratello, se no saremo a Santa Bona, come si chiama il carcere di Treviso? Al carcere di Treviso a fare questa predica, ma in ogni caso la rivalità tra i fratelli è un argomento molto serio che noi viviamo nelle nostre vite e che vivevano anche gli antichi, vivevano anche i protagonisti della Bibbia. E questo è un argomento che è molto vicino alla mia esperienza perché io sono l'ultimo di 4 fratelli e quindi se qua ci sono dei fratelli minori vi capisco, se ci sono dei fratelli maggiori lontani da me, no, battute a parte. Nella vita familiare succedono tanti conflitti, tanti problemi, ci sono tante situazioni di rivalità con i fratelli, che poi vedremo bene. Per chi invece è figlio unico, con i fratelli va tutto bene, sappiate che questo studio, come ha detto prima Larissa, si estende anche ai vostri fratelli in Cristo. Non avete mai invidiato nessuno in questa chiesa, sono sicuro. Mai, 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 mai. Nessuna delle persone accanto a voi avete avuto neanche un pizzichino di invidia, di gelosia, di conflitto con le persone. Qua tutti siamo stati bene con tutti. I conflitti sono cose che esistono, è la normalità nella famiglia, ma è importante parlarne su come gestire in modo cristiano questo genere di situazione. E quindi, come ho già menzionato, spesso la Bibbia addita come il problema, la causa della rivalità tra i fratelli, la gelosia, l'invidia. Queste situazioni in cui guardi quello che il tuo fratello è o tuo fratello fa e pensi: io voglio quella cosa, io ho bisogno di avere quella cosa che ha lui, oppure io sono inferiore al mio fratello perché io non ho quella cosa che ha lui. E quindi dobbiamo tenere a bada l'invidia, è molto importante, la Bibbia lo dice molto chiaramente, in 1 Corinzi capitolo 13 versetto 4 dice: l'amore non invidia. Quindi voi potete cercare nella parola di Dio quante volte viene menzionata la parola invidia, gelosia, queste cose qua, e ci vengono, e Paolo per esempio ci mette in guardia molte volte: non siate invidiosi, non siate gelosi, siate contenti di quello che avete, ma lo vedremo meglio. E quindi
Spesso quando si hanno fratelli partono i paragoni. Chi ha mai sentito la frase se solo tu fossi come tuo fratello, se solo tu fossi come tua sorella, tuo fratello è così bravo, tua sorella è così brava, perché tu non sei come lui? E a volte i genitori fanno questo genere di paragoni, lo fanno le persone, a volte gli insegnanti. Chi ha mai avuto un insegnante in comune con un proprio fratello? Ah, io ho avuto tuo fratello, io ho avuto tua sorella. Guarda che lei era brava e tu non sei così tanto bravo, non va bene. Un sacco di paragoni fin da quando siamo piccoli e alle volte succede che anche noi facciamo quei paragoni. Guardiamo nostro fratello e pensiamo, ma mamma vuole più bene a lui che a me, ma a lui la scuola va meglio, ma lui è più bello, ha più attenzioni delle ragazze, ma mia sorella si veste meglio di me, ma perché tutti i ragazzi vanno dietro a lei e non a me? Come funziona questa cosa? Spesso noi viviamo di confronto, in casa è molto più vicino perché vivi con quella persona, ma anche qua in chiesa. E quindi noi ci compariamo con le persone, più bello di me, è più muscoloso di me, più alto di me, più basso, più questo. Lei ha proprio il fisico ideale che io vorrei, io sono brutta, io sono grassa, ho le gambe troppo così, ho i capelli troppo, aggettivi da donna che io non capisco a fondo. E invece gli altri sono sempre perfetti. È una cosa bellissima che ho notato per farvi capire quanto a volte è stupida l'invidia. Ho visto l'esperienza di due ragazze che si dicevano se solo io fossi magra come lei, e l'altra se solo io avessi le forme che ha lei. E io tipo, cosa? Cioè mi manca un passaggio. Quindi l'invidia è una cosa che ci distrugge, una cosa che ci rovina, che ci fa essere infelice verso noi stessi. Giacomo 3,16 dice che l'invidia e la contesa, che sono le litigate, le discussioni, questi problemi, questi attriti causati dalla gelosia, portano disordine e ogni cattiva azione. E questo genera dei problemi. Per esempio, quante volte è successo che c'è un bel ragazzo, arriva in chiesa questo bellissimo ragazzo con i capelli lunghi, vestito bene, tutto carino, e due ragazze contemporaneamente la addocchiano. La guerra fredda, la fine, il caos. Due amiche che fino al giorno prima si abbracciavano. Sei la mia amica, la mia bestie, tu sarai la mia testimone di nozze, sarai sempre nel mio cuore. Addocchiano lo stesso ragazzo. No, lui è mio, non puoi. E litigate, e pianti, e non si parlano più. Per un ragazzo. E tendenzialmente nessuna delle due se lo prende. Quindi lui va per la sua strada, loro due sono sole, l'amicizia è andata e tutti sono tristi. Quindi l'invidia, la divisione, il litigare in modo malsano, avere queste contese malsane con i fratelli, sia in Cristo che carnali, che nella carne, è un problema, è una cosa che porta a grande infelicità. E molto spesso noi ci paragoniamo, l'invidia viene dal paragone, come dicevo prima. Adesso parlo nello specifico alle ragazze e poi ai ragazzi. Quante volte, senza alzare la mano, avete guardato una ragazza di questa chiesa, o vostra sorella se ne avete una, o una vostra compagna di classe, e avete pensato vorrei essere bella, magra, alta, quello che volete, come lei? Ai ragazzi dico solo un aggettivo. Quante volte avete pensato vorrei essere grosso come lui? Quante volte avete pensato questa cosa? E molto spesso noi abbiamo questo sentimento qua, ma noi ci dimentichiamo di certe cose che la parola di Dio dice. Chiedo ad Alessandri di mettere i versetti 18 e 19 la prima lettera di Pietro, prima Pietro 18 e 19, che ci ricorda che noi siamo preziosi, noi abbiamo un valore altissimo. Quindi quando tu ti compari a qualcuno, quando tu dici ma io non sono bella come lei, ma io non sono intelligente come lui, ma io non sono spirituale come questo mio fratello, non sono forte come lui, come lei, ricordatevi che Dio dice che voi siete preziosi, tu sei prezioso. In uno dei salmi Dio dice che ti ha intessuto nelle membra di tua madre. Non so se avete mai visto una donna che tesse o che cucisce, lavora a maglia, tutte queste cose qua. La cura, la delicatezza. Immaginate un pittore, uno scultore. Dio ha fatto così con voi. È
passato tutto il tempo in quei 9 mesi a dipingervi, a pensarvi. Anni dopo voi vedete l'opera che Dio ha fatto. Grazie Signore, è orribile. Non è una cosa che gli fa piacere. Quindi è molto, molto importante tenere a mente non quello che noi pensiamo di noi stessi, ma quello che Dio pensa di noi. Questo è super importante, soprattutto alla vostra tenera, giovane età adolescenziale. Convincetevi di quello che Dio pensa di voi. Vi guardate allo specchio e i capelli stanno male, questo vestito mi ingrassa, questo vestito mi fa troppo magra, non mi stanno bene questi colori, quella ragazza è vestita meglio, tutti questi problemi che sono molto importanti, magari per voi, tenete a mente cosa Dio pensa di voi. E quello che Dio pensa di voi è là. Siete preziosi quanto il sangue di Cristo che vi ha riscattati, siete preziosissimi agli occhi di Dio. E quindi sappi che questa invidia, questo genere di invidia, il voler quello che ha il tuo fratello, non è una cosa che viene da Dio. Però c'è un lato dell'invidia che può essere interessante, può essere giusto. Quel tipo di invidia della serie, mio fratello ha preso 9 nella verifica di matematica, io ho preso 4, non va bene, io voglio essere come lui. E questo ti spinge a fare meglio e a essere migliori in matematica per avere voti migliori. Ci sono delle situazioni in cui la competizione ci fa bene. Voglio studiare di più, voglio essere più veloce, voglio essere più bravo, voglio essere più creativo, c'è una cosa che ti mette alla prova, che ti sfida, che ti fa essere migliore rispetto a come eri ieri. Questo è un tipo di competitività positiva. Ma poi c'è quella che ho menzionato prima, quella che ti distrugge, quella che ti fa guardare allo specchio e dire io non vado bene, io sono sbagliato, c'è qualcosa che non va in me, io non voglio essere me. Capite che sono due tipi di invidie molto diverse, due competizioni molto diverse. E quindi è molto importante distinguere l'invidia che ci distrugge da una, diciamo, tra virgolette, invidia santa che vediamo dopo. E quindi io adesso voglio citare altri 2 versetti, sempre per parlare del vostro valore, perché invidiare l'altro è un giudizio sul proprio valore. Io non voglio essere me, io vorrei essere lui, io vorrei essere lei, vorrei essere più simile a lui. Ed è molto importante che cementi nella tua mente questo concetto. Sei stato fatto, sei stata fatta da Dio. Non sei stato fatto per sbaglio, non sei stato fatto male, non è che ha fatto te brutto o brutta per esaltare quello accanto a te. Dio ti ha fatto come sei perché ha voluto farti così. E quindi leggiamo in Genesi 1, versetti 26 e 27, che tu sei stato creato a immagine e a somiglianza di Dio. E lo dice Dio. Quindi non possiamo dire che non è vero, è verità biblica, è verità che Dio ci dice. Un'altra cosa che ci dice nel capitolo 2, versetto 10 della lettera agli Efesini, dice che sei stato creato con uno scopo. Sei stato creato con uno scopo. Tu hai uno scopo su questa terra. E quindi tutto questo per dire che l'invidia, la contesa con i fratelli non ha senso. Non ha senso. È come, un esempio stupido, una forchetta che invidia un cacciavite, perché lei non è come lui, hanno scopi diversi, utilità diverse, entrambi nel suo contesto sono utili. E quel versetto è particolarmente interessante perché risponde alla domanda qual è il senso della vita? Non so se ve ne siete mai resi conto, ma quelle parole dietro a me rispondono alla domanda qual è il senso della vita. E il senso della vita è che Dio ci ha creato per servirlo, per fare le opere che Lui ha preparato per noi. Magari non ci piace perché spesso uno vuole essere il protagonista della sua storia, vuole avere questa vita affermata in cui fa quello che vuole, quello che desidera, quello che gli piace. Ma Dio ci dice, io ti ho creato per fare le buone opere. Io ho dei piani per te, delle cose meravigliose che ti renderanno felice, ma tu devi fare le mie buone opere. E quindi è molto molto importante in questa lezione qua, in questo argomento, come in qualunque altro argomento, che noi prendiamo noi stessi dal volante della nostra vita, ci togliamo e mettiamo Dio al controllo. È facile? No. È bello? Non sempre. Ma è quello che ci dà il vero senso della vita. Io vi posso garantire che se voi cercate di vivere per voi stessi,
vi sentirete vuoti. Ci sono persone che girano attorno e non sanno che cosa devono fare, non sanno che direzione ha la loro vita, perché la direzione della nostra vita deve essere Dio. Una volta che entri in questa mentalità, metti Dio al centro dei tuoi pensieri, tutte le cose si allineano. Ci sono difficoltà, sfide, si cade, ci si rialza, ma è importante entrare nell'ottica delle cose di Dio. Perché invidiare il fratello quando io so qual è il mio posto nel mondo, qual è il mio posto nel servizio a Dio, nel servire Dio, nel fare la sua volontà? Dio ti ha creato, quindi un posto per te c'è, un qualcosa che Lui ha in mente che tu possa fare c'è. E questo è molto importante. Magari ora non lo vedi, ma Lui lo vede. Noi capiamo dalla parola di Dio che Lui vuole che ci fidiamo di Lui, ci affidiamo a Lui e quindi ci fa vedere un pezzo alla volta della nostra storia. Non è che ti dice, ah sì, a 27 anni entrerai in questo ministero, a 32 anni ti sposerai, a 35 avrai un figlio, a 38 l'altro e poi farai questo e morirai a 72 anni, 4 e 200 giorni in questo posto. Non sarebbe piacevole che Dio arriva in sogno e ci dice tutte queste cose qua. Dio ci rivela passo per passo qual è la sua volontà, ma è molto importante che noi entriamo nel suo modo di vedere le cose e l'invidia non ha posto nel modo di Dio di vedere le cose. A meno che non sia, come citavo prima, un'invidia santa, tra virgolette. L'invidia che possiamo avere non è propriamente invidia, è quel desiderio di fare bene come qualcun altro. Quando noi abbiamo un modello, un wow, io voglio essere come questa persona. Nelle piccole cose può essere un nostro compagno di classe che va bene in tutte le verifiche, può essere una celebrità, può essere un nostro genitore, un nostro amico, un conoscente, una persona che noi la guardiamo e diciamo io voglio essere come te. La Bibbia ci dà un sacco di esempi, ci dà i grandi uomini di Dio che possono essere delle persone che noi dobbiamo invidiare in modo santo. Anch'io voglio essere significativo come Abramo, anch'io voglio essere come Pietro, come Paolo, chiamato a cambiare la vita delle persone, anch'io voglio servire il Signore. Questo è un genere di invidia, di voglia di imitare, che darà grandi benedizioni nella tua vita. Non invidiare la tua sorella che è più bella, che tutti guardano, non invidiare il tuo fratello che ha più successo nella vita di te. Invidia gli uomini di Dio, cerca di essere come loro. E adesso, tornando all'argomento fratelli, invece, come ho detto, io so cosa si prova ad avere fratelli maggiori, fratelli minori, è orribile, è bellissimo. Sono entrambe queste cose assieme, ci sono dei momenti in cui tuo fratello è il tuo migliore amico, no? E puoi dirgli tutto, e scherzate, chiacchierate, vi coalizzate contro i genitori, contro il fratello più piccolo, contro quello più grande, contro quello di mezzo, e si creano tutte queste complicate dinamiche, ma poi ci sono i momenti dei litigoni, i momenti in cui sei già arrabbiato, sei già triste, e i tuoi fratelli percepiscono questa cosa e vanno a darti fastidio, e vanno a dirti la cosa cattiva. Sei stanchissimo, appena tornato dal lavoro, non ho voglia di stendere la biancheria, fallo tu. E lì devi trattenerli, lo Spirito Santo ti deve trattenere perché sennò fai un bagno di sangue. Però la cosa che dice il Signore nella sua parola è che noi dobbiamo amare i nostri fratelli. Quindi adesso ho degli appelli. Fratelli minori, sulla mano chi ha un fratello maggiore in questa stanza? Buono. Non infastidite i vostri fratelli maggiori. È difficile, perché è la nostra natura, noi siamo nati per dar fastidio ai fratelli maggiori, ma non infastiditeli, rispettateli, sosteneteli. Non è facile essere i fratelli maggiori, abbiate rispetto per loro in questo. Fratelli maggiori, sulle mani, primogeniti, siate anche voi rispettosi, ma siate esempio. I vostri fratelli più piccoli, le vostre sorelle vi guardano come vi comportate. Se voi mancate di rispetto a vostra madre, a vostro padre, il vostro fratello imparerà a fare così. Tu hai la sorella piccola, stai riga dritta, mi raccomando. È molto importante questo. Rispettatevi a vicenda, onoratevi, perché adesso voglio andare molto duro su questa cosa. Se non rispettate il vostro fratello, che è sangue del vostro sangue, figlio di vostra madre e di vostro padre, come pretendete di rispettare gli altri fratelli in Cristo? Tu dici, sì, è mio fratello in Cristo,
Ma se non rispetti il tuo fratello di sangue, se non ami il tuo fratello di sangue, come fai ad amare un fratello con cui non hai niente di umano che ti collega? Hai lo Spirito Santo, sì, ma è importante che tu ti comporti prima in casa come ti vuoi comportarti fuori, come ti vuoi comportare fuori. Questo è super fondamentale. Abbiate cura dei vostri fratelli, ragazzi, abbiate cura dei vostri fratelli. Guardatevi tra fratelli, tra sorelle, sorridetevi, dovete essere presenti l'uno per l'altro, dovete essere premurosi, attenti l'uno con l'altro, perché la vita già sa essere impietosa, noi dobbiamo sostenerci, perché ci sono delle cose che noi scegliamo nella vita, no? Voi avete scelto di essere qui stasera, avete scelto come vestirvi, chi è sposato, chi è l'amorosa, il moroso, ha scelto quel partner, ma i vostri fratelli non li avete scelti voi, non avete avuto voce in capitolo su chi sono, su come sono, così come i genitori. Questo vuol dire che è stato Dio che ha voluto per voi, senza sentire la vostra opinione al riguardo, che voi aveste quei fratelli, quelle sorelle. Ed è molto importante, perché un giorno tutti noi andremo di fronte al Signore e il Signore ti chiederà: come hai trattato la famiglia che io ti ho dato? Signore, lo picchiavo perché tu l'hai fatto male. Non puoi rispondere questa cosa al Signore. Quindi guardate i vostri fratelli e considerateli una delle cose che il Signore vi ha dato. E un giorno Lui vi chiederà che cosa ne avete fatto. Cosa avete fatto dei fratelli, della famiglia che Lui vi ha dato. Ed è importante è importante rispondere bene, aver vissuto una buona vita, averli rispettati e amati come Dio ci comanda di fare. Ora chiedo a Alessandri di mandare prima Giovanni 4:20, perché voglio darvi un'idea di che cosa Dio pensa di questo tema. E come potete vedere, questo versetto è piuttosto duro, è piuttosto difficile da mandare giù, ma è un versetto che voglio che tutti voi leggiate, perché se voi non amate il vostro fratello che vedete, con quale faccia dite: ah, io amo Dio? Ma non lo vedi? Sì, ma io lo amo. Ma con tuo fratello come ti comporti? È molto importante la testimonianza che diamo, è molto importante la coerenza che noi abbiamo, sia con i fratelli di sangue che con i fratelli qua in chiesa. Molto spesso noi tutti sbagliamo, io per primo ho sbagliato con una decina o più di persone qua dentro, ma l'importante è ammetterlo, è rimediare, è amare i nostri fratelli, perché ricordatevi, la santa invidia è l'unica che noi dobbiamo avere, e quando noi parliamo di amare il proprio fratello dobbiamo cercare la risposta alla domanda: cosa vuol dire? Cosa vuol dire amare il proprio fratello? È una domanda che uno si può fare. Ok, tu mi dici ama tuo fratello, cosa significa? E ce lo dice la vita di Gesù, ce lo dice la parola di Dio. Nel Vangelo di Giovanni, capitolo 15, versetto 13, Gesù in persona dice che non c'è amore più grande di chi dà la vita per i propri fratelli. Chi è pronto qua a morire per suo fratello? A farsi uccidere per la propria famiglia? Chi è pronto a morire per i propri fratelli di chiesa, per le persone che sono accanto a voi in questo momento, attorno a voi, che sono... Questo è un metro molto estremo per l'amore. Però adesso andiamo su una scala un po' più piccola. Hai in frigorifero quella fetta di torta buona che a te piace tanto, che ti sei tenuto lì, è la tua torta. Oggi hai verifica, però torno a casa e ho la mia torta buona, deliziosa. Proprio la cosa che aspetti da tutta la settimana, arrivi là, trovi tuo fratello o tua sorella con gli occhi da cagnolino: posso mangiare io la fetta di torta? E lì si vede l'amore cristiano. Perché uno dice: beh, certo che puoi mangiarla. Oppure uno può dire: se tocchi quella fetta io ti uccido con la forchetta. Non osare, non ti permettere. Quindi non sto dicendo che dovete smettere di mangiare per nutrire di ogni cosa il vostro fratello, ma è nelle piccole cose che conta. Vostro fratello vi fa arrabbiare, tua sorella ti fa arrabbiare, come reagisci? Questo è molto importante. Ti fai la domanda: aspetta, Cristo come reagirebbe? Oppure tempo che ti ha fatto arrabbiare si è già preso la ciabatta? Questo è un metro della nostra vita cristiana.
la Bibbia è super pratica. La Bibbia ci dà dei comandamenti che noi possiamo applicare. Alcuni passaggi della Bibbia sono molto di teologia, di ragionamento, di cose molto profonde che noi non possiamo capire, di misteri, ma altre cose sono pratiche. Cioè Paolo sostanzialmente nei versetti dice: ragazzi, non invidiatevi e non litigate. Ma è fuori dal contesto, Paolo non intendeva io ho tutto il diritto di invidiare. No, noi non dobbiamo invidiare. Se stai invidiando tuo fratello o tua sorella, stai peccando. E a Dio il peccato non piace. Un giorno andrai di fronte a lui e lui ti dirà: oh, perché quella volta nel 2023 hai invidiato la felpa della tua compagna di classe? È perché era più bella. Non devi invidiare. Questo è quello che ti risponderà Dio. E quindi la domanda che ti devi fare è: sei pronto a condividere le tue cose con i tuoi fratelli? Sei pronto a essere presente per loro quando stanno male? A consolarli, ad aiutarli? Sei pronto a perdonare un tuo fratello? Una persona in questa chiesa che ti ha ferito, che dici: quella persona per me è morta, io ci canto, sono qua nella lode con lui, sono qua, io seduto di là, lei seduta di là, però non ci parlo. Signore, tienmela lontano, non voglio vederla, non voglio parlarle. Non è una situazione che a Gesù va bene e noi dobbiamo rimediare a quella situazione, perché il nostro Dio è un Dio di amore, è un Dio di pace, è un Dio di unità. Dio vuole famiglie unite e felici. Voi sapete com'è una litigata, voi sapete quanto brutta e pesante è quella sensazione quando si è appena finito di litigare, quando ci si urla addosso contro i genitori o contro i fratelli. Come vi sentite dopo? Litigate, urlate, entrate nella vostra stanza, sbattete la porta e avete quel malessere, proprio quella rabbia, quella tristezza. Non è una bella sensazione. C'è qualcuno in questa stanza a cui piace litigare, che va intenzionalmente a creare questa situazione nella propria famiglia? Invece sono sicuro che tante persone qua dentro hanno ricevuto tanto dolore da queste situazioni. Tanto dolore dall'urlarsi contro, dal giudicarsi, dal dare giudizi. Ah, tu sei sempre così. Ah, tu fai schifo come mamma. Vuoi bene solo a mio fratello, a me niente. A mia sorella dai tutto, a me non dai niente. Ah, tu sei un fratello schifoso, mi prendi le cose, no, vai via, ti odio. Sono discorsi che volano tra fratelli, ma sono discorsi pesanti che fanno male. E Dio non vuole questo. Dio vuole unità, amore e pace, non quell'unità finta. Sì fratello, va tutto bene, quando stiamo per litigare io vado via, così non litighiamo. Non funziona questa strategia. Noi dobbiamo litigare cristianamente, noi dobbiamo avere conflitti in modo cristiano. E quindi io vi consiglio di andarvi a leggere nella prima lettera ai Corinzi, il capitolo 13, gli aggettivi dell'amore. L'amore è paziente, benevolo, l'amore non si adira, tutte queste cose qua. E poi anche i frutti dello Spirito Santo, di nuovo la pazienza, l'autocontrollo, sono tutte cose che dovete chiedere a Dio e che dovete applicare nei conflitti. Perché avrete visto nella vostra vita, in una litigata, che siete riusciti a impedire stando calmi. Siete stati buoni, silenziosi un attimo, avete pensato, avete risposto bene, vi siete capiti ed è morta là la litigata. Succede, giusto? Sì? No? Mai? Di solito si urla e si lanciano padelle. Vabbè. È molto importante che noi applichiamo questi comandamenti, questi principi, perché io vi assicuro che se litigate con autocontrollo, con pazienza e con amore, voi litigherete bene, litigherete per il bene, perché ti vai a chiedere: ma perché sto urlando con mio fratello? È perché mi ha preso la PlayStation. Ok, ma qual è il punto? Il punto è che mi ha mancato di rispetto. Ah, non è la PlayStation il tema. E si va a affrontare quello con chiarezza. Il nostro è un Dio di chiarezza. Se vedete che state creando una situazione di ma io questa cosa non gliela dico perché se gliela dico prende male, quindi gliela devo dire attraverso il suo amico, la sorella, questo, mando il messaggio WhatsApp, lo lascio scritto sul frigo, lascio un complesso sistema di geroglifici per comunicare a mio fratello questa cosa qua. Oppure faccio la passiva-aggressiva per una settimana e poi mi stupisco che non capisce. Non funzionano queste cose. Dio è un Dio di chiarezza. Guardate come Gesù parla ai suoi discepoli. Lui ha guardato uno di quelli più cari e gli ha detto: lontano da me, Satana. Cioè Gesù è uno molto diretto e noi dobbiamo essere altrettanto diretti, ma amorevoli, pazienti, con autocontrollo. Se noi iniziamo a comportarci con i nostri fratelli come Gesù vuole che ci comportiamo, come lui ci comportava, vi
posso assicurare che la vostra vita familiare sarà grandemente benedetta e sono sicuro che tutte le nostre famiglie hanno bisogno di benedizione. Quindi, voi pensate a tutto quello che è stato detto stasera, pensate ai personaggi della Bibbia, a quello che vedete, alle persone, pensate a Caino. La parola di Dio dice che la discendenza di Caino è stata maledetta per la sua invidia. E invece Giuseppe, molto dopo, ha salvato il popolo di Israele perché lui ha perdonato i fratelli che lo avevano venduto schiavo. Cioè io adesso voglio che voi vi immaginiate, voi vi arrabbiate con i vostri fratelli per la felpa, la merendina, la parolaccia e tutto. Immaginate che vostro fratello vi dice: oh, vieni con me, facciamo un viaggio in Eritrea, e poi ti vende ai pirati. E 20 anni dopo vi trovate, dopo che sei stato schiavo dei pirati per 20 anni, e gli dici: ehi, ti perdono. Ce la facciamo? È facile? Essere una vita schiavo grazie al mio fratello, appena lo vedo gli salto al collo, lo strangolo. No. Dio vuole una cosa radicalmente diversa da noi, una cosa che solo da Lui può venire, perché la nostra carne è quella che ci dice: vai, combatti, cattivo, tua madre è irritata, falle un commento brutto, falla arrabbiare, sarà divertente. E poi va come sappiamo che va. E quindi è molto importante, anche qui come in tutte le cose, che noi guardiamo a Cristo e proviamo invidia nei confronti di Cristo, ma nel senso che lo prendiamo come metodo della nostra vita. Voi vi comparate ai vostri compagni di classe, ai vostri fratelli, ai vostri amici, questo, quell'altro, ma vi dovete comparare a Cristo. Siate invidiosi di Lui, di come si comportava Lui, e imitatelo il più che potete. E vedete che la vostra vita familiare, la vostra vita privata, personale, lavorativa, scolastica sarà grandemente benedetta. Preghiamo? Signore, noi ti ringraziamo perché tu ci insegni a vivere con la tua parola. Padre, tu ci insegni come vuoi che le cose vadano, come vuoi che noi ci comportiamo l'uno con l'altro. Signore, tu ci insegni ad amare, a essere pazienti, ad avere autocontrollo, ci insegni a perdonare. Ti prego, Signore, che tutte le persone in questa stanza questa sera possano prenderti come esempio, Padre. Che, Signore, tutti noi qui possiamo essere guidati dalla tua parola in modo che noi impariamo ogni giorno le tue qualità, impariamo a comportarci come te, a relazionarci con gli altri come tu ti relazionavi, come vuoi che ci relazioniamo. Ti prego, Signore, che la parola che abbiamo seminato questa sera non vada perduta e, Signore, che possa dare molto frutto nel mio cuore e nel cuore dei miei fratelli. Te lo chiedo nel nome di Gesù, Padre. Amen. Io adesso chiamo qui il gruppo di lode, che dobbiamo avere il momento di offerte con la musica, e dopodiché ricordo che avremo degli annunci e poi la divisione in piccoli gruppi. Quindi appena la lode è pronta, io vi lascio il palco. Possiamo alzarci in piedi, per favore? E adesso cantiamo Tu sei re per la nostra offerta. Se avete qualcosa, per favore, donatelo e fatelo col cuore. Sono qui perché sento dentro me il desiderio di adorare te. Alzo la mia
quello che tu vuoi dirci, quello che tu vuoi insegnarci e che possa rimanere e fare parte delle nostre vite, Dio, che la tua parola possa accompagnarci ogni giorno della nostra vita. Nel nome di Dio ti ringrazio per tutti. Amen. Potete sedervi. Adesso avremo gli annunci. Sì, mi sentite? Molto bene, annunci. Domani è il compleanno della chiesa. Compie la bellezza di 22 anni e quindi se siete liberi domattina, e siete liberi domattina, venite, festeggiate, non so se ci saranno i palloncini, cose varie, ma comunque una bella occasione festeggiare questa bella realtà che comunque è cresciuta tanto, e ci sono tante persone nuove, quindi è bello ringraziare il Signore perché insomma è una bella storia, una bella istoria, citando il nostro pastore. Dov'è Caio? Bene. E quindi altri annunci. C'è l'incontro di teologia martedì questo a Treviso, martedì prossimo a Conegliano. Ho perso gli annunci, eccoli qua. Bene, dopodiché abbiamo una grande occasione perché sia domani che a Pasqua che il 26 canterà il coro della nostra chiesa Agape, gestito da quel signore là di cui non ricordo il nome. Alzi la mano, signore, quell'anziano. Questo coro andrà in una delle città più belle d'Italia, la settimana prossima andrà a Firenze a cantare. E mi è stato detto di dire che ci sono ancora posti liberi nell'autobus per andare, quindi se qualcuno vuole accompagnare il coro, andare a fare il tifo, guardare un pochino di Firenze se sarà possibile, parlino con Pompeo. Se non sapete chi è Pompeo, parlate con Rubens e niente, e potete organizzarvi per andare. Quindi adesso la divisione in piccoli gruppi è la seguente per età: preadolescenti che stasera sono con me dai 12 ai 14 anni, adolescenti tra i 14 e i 18 anni divisi in maschietti e femminucce, le femminucce ulteriormente divise in due mi sembra, con le rispettive leader che si faranno vive. Alzate le mani, chi deve condurre i gruppi delle adolescenti e degli adolescenti? Nessuno? Troverete, sono sicuro? Ho fede? Ebbene, i giovani dai 18-19 in su che avranno il loro responsabile. Quindi io adesso vi saluto, vi invito ad andare rapidamente senza troppe chiacchiere ai piccoli gruppi, saluto chi ci ha guardati da casa e ciao!